Alla tua età, farti mandare al fronte! Soldato semplice Montanari ha detto oleografista Quella è la tua attrezzatura, levati dai coglioni! Venite giù a governarci! Adesso sono tutti i casti vostri! Quattro alpini sfigati, un maestro elementare, uno scugnezzo di Napoli! Quello ci fa un meridionale qui in mezzo alle montagne? A capri scali i faraglioni! Alpino marino! Oh ma andannate, oh! Grazie a tutti!